Sono Paolo Ferrari. Caro Alessio, finalmente posso mantenere la promessa che ti ho fatto, dedicare a te e alla tua cara mamma che abbraccio con tanto affetto la lettura di 2 tue poesie che tu stesso hai scelto fra le circa 2000 che hai scritto. Metto però le mani avanti. Sai meglio di me che leggere i tuoi versi in italiano è tutt'altra cosa che sentirli leggere da te nel tuo meraviglioso siculo antico. Farò del mio meglio. Maieutiche. Il primo oceano mi adottò, fiato ed essenza. Il secondo color bianco di nettare nutrì le mie labbra. Il terzo di carezze il mio volto. Maieutiche. Vecchio e svigorito oceano di tenerezza, fondamento ancora e spirito di vita. Su quel lettuccio a pascolar le ore e di bellezza trattener ricordi. Varco dolcemente il tuo sonno mentre m'avvicino, e tu non sai che ti ammiro come t'ammirai il primo giorno della vita. Madre, ti amo. Lascia che sfiori la tua canizie, che ti accarezzi il volto mentre il tuo sonno accarezza il mio. Un bacio a te, paradiso senza fine, rosa senza spine. Incantami. Trattieniti profondo altro, sto per giungere in un luogo sacro, ove attendere il mistero che si mostra e svanisce, che è presenza assenza. Eccomi, o Dio. Incantami. Mettimi nel tuo cuore, o se preferisci, rapiscimi. Trascinami via da questa dimensione, da ogni uomo e creatura, da ogni sole e terra. Catturami in eterno, ma lasciami un istante nella tua luce, affinché scaldi la mia anima con la tua poesia. Lasciami leggere un solo rigo, una parola delle tue, perché possa al mio ritorno trovare frutto nella mia terra. Lascia che diventi ladro dei tuoi versi e che su 2 fogli di pura carta bianca possa copiare le tue odi. Le userò come ali per fare il ritorno alla mia terra e rileggendoli sapere di avere ancora qualcosa da scrivere, qualcosa da dare. Ecco, Alessio, l'opera è compiuta, il delitto è stato commesso. Dai un bacio per me alla tua mamma. Spero di poterti incontrare presto per stringerti la mano. Alessio, sono orgoglioso di essere tuo amico. Ti abbraccio. Paolo. Don't think sorry's easily said. Don't try turning tables instead. You've taken lots of chances before, but I'm not gonna give any more. Don't ask me, that's how it goes. 'Cause part of me knows what you're thinking. Don't say words you're gonna regret. Don't let the fire rush to your head. I've heard the accusation before,